Oggi con Isola Verde vi porto a Pachino, nella meravigliosa, soleggiatissima Pachino. Ci troviamo in provincia di Siracusa e qui tra le mani, come potete vedere, stringo un vero e proprio tesoro siciliano, il pomodoro di Pachino IGP. Questa è una certificazione della quale oggi vi parleremo a lungo grazie al consorzio di tutela del pomodoro e a tutto il lavoro straordinario che viene fatto per rendere questo pomodoro non soltanto buono, non soltanto bello, ma anche una grande risorsa per la nostra terra. Pachino è una terra veramente straordinaria, con una storia antica. L'origine del nome è particolare, arriva dall'antico greco pakinos piuttosto che pachinum in latino. Sicuramente in queste zone la fertilità, l'abbondanza appunto erano il comune denominatore del territorio. Il pomodoro, anche questo, ha una storia antica, perché pensate, le prime coltivazioni di pomodoro arrivano qui a Pachino nel 1925, ma per parlare di pomodoro di Pachino dobbiamo aspettare il 1989, quando una multinazionale israeliana, una multinazionale che produceva semi, arriva qui e per la prima volta, fa arrivare con le varianti Naomi e Rita il pomodoro di Pachino. Nel corso di questa storia, ovviamente, l'evoluzione, anni 50 con il primo tipo di coltura forzata, anni 60 con l'arrivo delle prime serre, insomma una storia meravigliosa fatta dai produttori, fatta ovviamente dai consumatori, una storia di grande passione e amore per questa terra da parte dei siciliani. E allora comincia da qui, proprio dal centro della piazza di Pachino, il racconto in questa puntata di questo prodotto straordinario, il pomodoro IGP di Pachino. Amici di Isola Verde, vi presento adesso il presidente del consorzio del pomodoro di Pachino IGP, lui il dottor Sebastiano Fortunato. Benvenuto a Isola Verde, presidente, è un piacere averla oggi con noi, perché dobbiamo raccontarvi come nasce questa realtà così importante sul territorio e soprattutto così utile per tutti i produttori. Quando nasce il consorzio e perché nasce, dottore? Praticamente nel lontano 2002 abbiamo racchiuso in 3 lettere IGP, storia, tradizione, territorio, cultura e, perché no, stile di vita. Una missione che portiamo avanti da oltre 20 anni per tutelare e promuovere un prodotto eccezionale che viene prodotto esclusivamente in quest'area. I 4 comuni coinvolti sono Pachino, Portopalo, Ispica e Noto, un territorio bellissimo, un clima unico. E basta pensare che Pachino è il paese più assolato d'Europa. Certo, è vero, è stato proprio detto l'anno scorso che Pachino, ma questi sono dei dati ufficiali, scientifici, è il paese più baciato dal sole in tutta Europa. E in questi anni una politica d'azione, una politica intelligente. Quali sono le attività sulle quali vi siete incentrati per promuovere il consorzio? Ma sicuramente a soddisfare le esigenze del consumatore finale. Un prodotto va raccontato, va certificato e soprattutto rispettare un disciplinario di produzione per offrire un prodotto sostenibile. Oggi è indispensabile per affrontare i nuovi mercati e i nuovi traguardi che ci aspettano. Le sfide che vi aspettano in questo momento quali sono? Sicuramente la geopolitica non è favorevole, perché i costi vediamo che aumentano quotidianamente, quindi bisogna sicuramente creare una sinergia con l'istituzione per verificare, innanzitutto dal punto di vista nostro, internazionalizzare. Abbiamo bisogno di nuovi mercati, abbiamo bisogno più rispetto in Europa, dove noi ci dobbiamo confrontare con paesi che pagano una manodopera a bassissimo prezzo. Questo non va bene, noi dobbiamo avere la possibilità di avere regole reciproche. Certo, e io le chiedo a conti fatti, qual è il vantaggio pratico che hanno i consorziati? Cioè, questo marchio al consorziato, al produttore, che vantaggio dà? Sicuramente ci ha permesso di rimanere sul mercato. Non è scontato che un prodotto rimane per sempre. L'IGP è stato indispensabile perché i primi a recepire e a posizionare il pomodoro di Pachino IGP in una referenza diversa della grande distribuzione. Noi dal 2003-2004 iniziamo a entrare nella grande distribuzione perché considerato un prodotto è una referenza diversa dal pomodoro in generale.
Certo, noi ci rendiamo conto chiaramente quanto il marchio IGP sia una garanzia di qualità per il consumatore finale, ma una garanzia di resilienza, di resistenza per il produttore. E credetemi, viene fatto un lavoro veramente grande, che è un lavoro capillare, è un lavoro scientifico, è un lavoro veramente direi quasi chirurgico, che permette poi a questo prodotto straordinario, prodotto della nostra terra, di poter restare sul mercato e, come ci diceva giustamente il Presidente, resistere e riuscire anche a sopportare il momento geopolitico che non è dei migliori. Ma di questo continueremo a parlare tra non molto. Presidente, io intanto la ringrazio per la sua disponibilità, complimenti per il lavoro che fate. Il racconto di questa puntata di oggi di Isola Verde, incentrata proprio su questa meraviglia, sul pomodoro di Pachino IGP, continua tra poco. Quello che sto per raccontarvi è un ciclo produttivo operoso e assolutamente virtuoso. Siamo nella pancia della Società Cooperativa Agricola Aurora e sono con il presidente, il dottor Giuseppe Bugea. Giuseppe, benvenuto a Isola Verde. Grazie a voi per l'opportunità. Intanto grazie per averci aperto le porte di un posto così bello, così operativo, dove praticamente possiamo dire il pomodorino di Pachino prende vita, no? Perché voi lavorate tantissimo a livello nazionale per lanciare un prodotto che è un prodotto già buono di per sé, ma che già quando arriva qui è super certificato. Certo. La nostra è una società cooperativa agricola, quindi il motore pulsante non è altro che il socio. Noi programmiamo tutte le coltivazioni nella prima fase con il socio, decidiamo cosa e quando trapiantare per avere un calendario di produzione molto più ampio possibile. Quindi ampio, completo ed efficace per i consumatori. Certo, il nostro prodotto è un prodotto, possiamo dire, certificato. La certificazione parte dalla campagna. Lo staff tecnico, l'Aurora si vanta di avere in quota 3 agronomi. Sono molto attenti in tutte le fasi fenologiche e seguono il nostro associato. Il prodotto arriva già allo scarico in cooperativa con un'analisi multiresiduale che attesta la sanità del prodotto. Entra, viene pesato, viene attribuito un codice di tracciabilità ed entra all'interno della linea di lavorazione. A quel punto che c'è il codice di tracciabilità, in buona sostanza c'è, per renderci conto, il codice fiscale, no? La carta d'identità di quel prodotto, sì, e quindi prodotto. grande garanzia per il consumatore, sì. Tutto viene tracciato, tutto può essere facilmente ritrovato e una volta che si arriva qui comincia praticamente una magia. Facciamo vari tipi di lavorazione, prodotti rossi, prodotti verdi, ciliegino, datterino, tondo liscio, cuore di bue, costoluto. La coltivazione interessa 12 mesi l'anno. L'operatrice prende la sua cassa e fa la prima selezione, fa la selezione vera e propria e ripone il prodotto selezionato Dentro la vaschetta. Dentro la vaschetta. Il peso è certificato, lancia il prodotto nella linea, c'è un controllo peso finale e l'etichettatrice. L'operatrice prende il prodotto e lo ripone nell'apposito imballaggio. Da quel momento comincia il viaggio per la grande distribuzione. Che bello, il viaggio della grande distribuzione, che poi, ecco, questi pomodori sono ambasciatori della bontà siciliana in giro per tutto il resto d'Italia. Dottore, quanto sono importanti i programmi operativi? Perché i programmi operativi credo che giochino un ruolo fondamentale, soprattutto in quest'epoca. Allora, le organizzazioni dei produttori insieme ai programmi operativi sono di fondamentale importanza e sono molto efficaci. Vengono supportati dalla politica agricola comune, ottenendo 4 aspetti fondamentali: aggregazione, assicurare un reddito ai nostri associati, politiche volte alla transizione ecologica e non per ultimo migliorare la competitività. Operazione perfetta, perché c'è tutto, c'è sostenibilità, c'è competitività, c'è tutela del produttore, c'è tutto. Basti pensare che le azioni della PAC, della politica agricola comune, che interessano il settore ortofrutticolo, per noi è di vitale e cruciale importanza. I 4 pilastri fondamentali di questi programmi operativi sono il sostegno finanziario,
praticamente l'Unione Europea cofinanzia tutti i nostri interventi in base al valore della produzione commercializzata. Quindi c'è un aiuto concreto. Un aiuto concreto. Innovazione e sostenibilità. L'innovazione viene vista nel duplice aspetto di prodotto e di processo, tutto legato al concetto di sostenibilità ambientale ma anche economica e sociale, e agiscono nei momenti di crisi di mercato. Noi possiamo adottare misure grazie a questi programmi operativi che ci permettono di fare delle promozioni finalizzate per facilitare l'uscita del prodotto. Le OP assumono una connotazione ancora più forte quando alla base c'è una società cooperativa agricola. Certo, questo è molto importante perché ci fa capire anche cosa c'è dietro una filiera così complessa ma al contempo così efficace. Un altro racconto bellissimo che riguarda la OP Aurora invece è quella della trasformazione del prodotto, ovvero il pomodoro secco. Io ad esempio dalla mia tavola non riesco mai a fare a meno del pomodoro secco, anche in questo caso è una filiera virtuosa. Come funziona? Allora, hai detto bene. Non è un pomodoro salato, ma è un pomodoro secco, perché la base sale rappresenta il 2-4% del peso del prodotto complessivo. La prima selezione avviene sempre qua in maniera manuale, il prodotto viene sgrappolato, viene selezionato, l'operatrice dall'altra parte prende la cassetta, la rivolge in una piccola tramoggia, il pomodoro viene lavato, tagliato e parzialmente salato, come ho detto 2-4%. E in quel momento ci sono due forni in parallelo dove il prodotto arriva attraverso dei tappeti e fa un circuito a serpentina fino all'uscita. Fra ingresso e uscita passano circa 20-22 ore. Da lì l'operatrice lo prende e lo mette sotto vuoto e viene utilizzato alla bisogna. La tracciabilità del prodotto interessa anche la fase trasformata. Certo, ovvio. Quella carta d'identità vale anche quando il prodotto è trasformato, quindi garanzia completa, sicurezza totale. I programmi operativi per noi sono importantissimi. Ad esempio quest'anno, grazie al programma operativo, Aurora sta costruendo un magazzino di quasi 1000 metri quadrati. Grazie a un assessorato regionale agricoltura, un dipartimento di agricoltura che è efficiente. Lì non ci sono soltanto persone dipendenti pubblici, ma veramente persone vicine alla nostra attività. Che bello, questo è fondamentale. È fondamentale. Questo devo dirvi è veramente molto importante, anche perché ci rendiamo conto come il dottore Bugea davvero ha messo tutta la vita, tutte le risorse in un settore bello ma complicato come questo. C'è bisogno dell'aiuto delle istituzioni e in questo caso per fortuna in Sicilia, ma ce lo raccontava in questo momento, non manca mai. Dottore Bugea, grazie davvero per la sua disponibilità e grazie veramente per questo racconto che ci ha fatto e che ci ha regalato alla scoperta di un'altra meraviglia siciliana, il pomodoro di Pachino IGP. Ci siamo appena detti come il momento globale sia un momento complicato, l'agricoltura siciliana però per fortuna, fatemi passare questo termine, tiene botta grazie a tutta una serie di scelte politiche intelligenti e proattive e siamo adesso in compagnia del direttore del consorzio del pomodoro di Pachino IGP. Benvenuto dottore Salvatore Chiaramita, benvenuto a Isola Verde. A proposito di questo momento difficoltoso, quali sono le strategie che voi state attuando? Stiamo provando a vedere di migliorare quelle che sono le performance dal punto di vista produttivo, il che non è facile. Certo. Abbiamo partecipato recentemente sia a Tutto Food, che è una fiera importantissima. Una fiera molto, molto importante, al McFruit, per cui da questo punto di vista stiamo facendo di tutto affinché ci possa essere il massimo della diffusione fra i consumatori e ci possa essere la massima conoscenza di quello che è un articolo, appunto, che ci siamo detti tutti è unico al mondo. Il produttore, il vostro produttore, ha la percezione di tutto questo? Si rende conto quanto sia importante essere un consorziato? Ma ci sono dei margini di miglioramento notevoli, anche perché non dimentichiamo attualmente il prodotto viene commercializzato
prevalentemente in Italia. Il lavoro che è stato fatto in questi primi 24-25 anni è stato un grande lavoro. Proiettandoci in futuro, nei prossimi 10 anni, lei è ottimista? Ecco, sono moderatamente ottimista perché secondo me ci sono dei margini, ripeto, di miglioramento notevoli e da questo punto di vista bisogna trovare quei canali alternativi che allo stato attuale vengono un po' meno. Commercializzare solo in Italia è un po' limitativo. Certo. Io la ringrazio veramente della sua partecipazione, del suo intervento e capiamo bene quanto sia un argomento complesso, capiamo bene quanto riuscire soprattutto a trovare dei canali diversi di diffusione del prodotto, di commercializzazione del prodotto sia complicato ma in questo momento molto importante ed è appunto la sfida alla quale bisogna assolutamente dare impegno, con la quale bisogna confrontarsi e che bisogna vincere. Il racconto continua. Il nostro racconto prosegue all'interno di una serra calda, accogliente, ma soprattutto devo dirvi molto produttiva e sono in compagnia del dottor Salvatore Lentinello, che è presidente della cooperativa Punta delle Formiche. E dottore, benvenuto a Isola Verde. Con lei vorrei intanto capire e raccontare ai nostri telespettatori quanto sia importante per i produttori l'IGP, perché l'IGP rappresenta una garanzia per il consumatore ma anche per il produttore. Sì, diciamo che per i nostri agricoltori aver raggiunto questo grande obiettivo di avere la certificazione IGP, cioè indicazione geografica protetta, è sicuramente un grande risultato, un grande valore aggiunto per il nostro prodotto. Non che ne migliori le qualità, diciamo che ci dimostriamo, le certifica. Ci dimostriamo più trasparenti, siamo più sicuri perché abbiamo tutto certificato e noi faccio tipo l'esempio più banale, che è quello che ora comincia a interessare sempre di più. Noi abbiamo la certificazione GRASP che certifica che i nostri dipendenti vengono trattati in un certo modo, vengono rispettati in un certo modo, che è diventato fondamentale, perché noi parliamo di cosa? Parliamo di sostenibilità ambientale, siamo tutti molto attenti, sostenibilità sociale in questo caso, perché anche chi ci aiuta a ottenere il nostro risultato, questo pomodoro così importante, deve avere il suo vantaggio. E ovviamente, dicevamo dell'IGP, cosa ci permette di fare l'IGP? In parole molto semplici, quando io arrivo nello scaffale dell'ortofrutta, quando arrivo in questo scaffale ci sono 50 tipologie di pomodoro. A me serve con l'IGP dire il mio prodotto è diverso, poi il consumatore mi dirà se è migliore o peggiore. Io lo devo semplicemente differenziare, mettere nel bancone e permettere a chi fa la spesa di fare una spesa consapevole. Di poter fare una scelta. Perfetto. Perché a noi le richieste che arrivano sono richieste molto precise. Da noi si aspettano un prodotto buono, ma si aspettano soprattutto un prodotto che sia costante nel tempo. Io consumo questo prodotto, mi è piaciuto, lo voglio ricomprare, questo datterino, tipo oggi siamo in una serra di datterino, mi aspetto di trovare lo stesso prodotto. Certo, che il prodotto sia uguale a quello che corrisponde al mio gusto. È coltivato in un areale piccolo, ricordiamo che i comuni che rientrano come territori all'interno del marchio IGP sono il comune di Pachino e quello di Portopalo per l'intero territorio, e poi abbiamo le porzioni di Note Ispi, che sono le porzioni più a sud. 4 comuni alla fine. Sono 4 comuni. Siamo IGP, indicazione geografica protetta, per cui garantiamo la provenienza del nostro prodotto, cerchiamo di dare un prodotto più costante possibile e cerchiamo soprattutto, e oggi ce ne stiamo accorgendo, di darlo anche quando le condizioni non sono le migliori, ma non gli facciamo certo mancare il prodotto ai nostri clienti. Garanzia che è qualità. Però a proposito dei clienti e dei consumatori, le chiedo come è cambiato il consumo, quali sono le esigenze dei consumatori, cosa è cambiato negli ultimi anni? Io ho cominciato a fare l'agronomo da un po' di anni, diciamo che il concetto di qualità si è completamente stravolto, capovolto. Quando abbiamo cominciato a fare questo lavoro, al nostro cliente interessava che il prodotto fosse bello da vedere e buono da mangiare. Un grado Brix elevato, una giusta acidità, una retroacidità, questo era quello che ci chiedevano. Adesso diciamo che ce lo chiedono ancora, però non è più al primo posto. Concetto di qualità, il primo concetto di qualità, il prodotto che io consumo, che faccio consumare ai miei figli, deve essere sano. Per cui intanto il rispetto
il rispetto di tutti i disciplinari, addirittura con la GDO facciamo dei programmi ormai per cui diamo del prodotto, che facciamo tipo un esempio, se il limite massimo ammesso di un residuo è 10, noi cominciamo a produrre al di sotto del limite massimo di residuo, anche se è consentito dalla legge. Quindi ci andiamo garanzia al di sotto, totale, certo. Garanzia totale. Ci chiede questo e poi ci chiede che il nostro prodotto sia sostenibile. Certo. I nostri clienti sono molto interessati al risparmio idrico, sono molto interessati all'abuso di nitrati che non ci deve essere, e sono interessati, come dicevo prima, che utilizziamo il meno possibile, diciamo, agrofarmaci. Una volta si parlava di lotta, era una vera e propria lotta, oggi c'è il concetto di difesa, oggi io faccio l'intervento fitosanitario solo quando le condizioni mi impediscono, estrema altrimenti- ratio, ok, cose che prima lo facevano a calendario, io devo trattare una volta a settimana, cose che non esistono più, e ci sono dei cicli che non vengono trattati mai, perché magari non si presentano le condizioni, non ci sono difficoltà. Questa è una bella notizia, questa è una bellissima notizia, quindi è un prodotto che non deve essere soltanto bello, non deve essere soltanto buono, ma deve essere virtuoso al 100%, e oggi vi stiamo raccontando proprio la filiera di questo prodotto attraverso i professionisti che ogni giorno lavorano con questo prodotto e lavorano per questo prodotto. Dottore, grazie infinite per il tempo che ci ha dedicato e la nostra passeggiata. Adesso andiamo fuori dalla serra perché qui effettivamente la temperatura è abbastanza elevata. Il nostro racconto continua tra poco in questa puntata di Isola Verde interamente dedicata al pomodoro di Pachino IGP. Amici di Isola Verde, adesso vi presento Joseph Fortunato, che è un nuovo amico della nostra produzione. Lui è il direttore dell'OP Ortomi, siamo all'interno di un'altra serra e tra un po' vi spiegherò qualcosa di veramente molto interessante che oggi mi è stato raccontato. Ma intanto, Joseph, benvenuto a Isola Verde. Ti chiedo come e quanto, rispetto alle richieste dell'Unione Europea di ridurre diciamo, il chimico nella coltivazione del pomodorino, voi vi state muovendo. Sì, perché giustamente da un bel po' di anni il consumatore è molto attento e richiede un prodotto sano, e quindi il territorio, noi ci siamo dovuti adeguare anche alle esigenze della grande distribuzione, perché a sua volta deve garantire al consumatore che il prodotto sia salubre e non debbano avere problemi. Quindi di conseguenza si è iniziato un bel po' di anni fa a sperimentare dei prodotti biologici, diciamo, e non chimici, per vedere se l'impatto della pianta andava bene. E come è andata? Quindi sì, diciamo, per un discorso degli insetti abbiamo utilizzato delle procedure usando degli estratti vegetali, tipo di aglio, di ortica. Joseph, capisco che l'agente chimico, anche se non completamente eliminato, viene notevolmente ridotto. Sì, viene notevolmente ridotto perché noi, lavorando in preventivo con questi prodotti naturali, riusciamo a usare il chimico molto di meno, naturalmente controllando la pianta, monitorandola, e quando c'è bisogno lo usiamo, ma naturalmente nella fase pre-raccolta vengono fatte delle analisi multiresiduali di sblocco, che sono quelle che anche la grande distribuzione li chiede, per poter sbloccare la partita e lavorarla dove ci garantisce che i residui sono molto inferiori a quello che la comunità europea ti impone. È bello questo, perché comunque, come vedete, l'Unione Europea, la comunità europea dà delle direttive alle quali poi bisogna attenersi, e questa è la grande garanzia, come dicevamo sempre, è per il produttore ma anche per il consumatore. Quindi vi stiamo raccontando un altro aspetto di questa filiera che oggi più che mai vi state rendendo conto quanto davvero sia virtuoso, e quindi complimenti a tutti voi. Joseph, grazie per il tempo che ci hai dedicato. Il racconto di Isola Verde continua. Il nostro racconto di oggi continua, un altro ospite ci raggiunge. In questa puntata di Isola Verde sono in compagnia del dottor Sebastiano Barone, che è esperto del consorzio di tutela del pomodorino IGP di Pachino. Benvenuto a Isola Verde, dottore. Sì. Io con lei voglio mettere l'accento sull'IGP, perché va detto che questa è tutela dei produttori, ce lo siamo detti, dei consumatori, però le chiedo come viene percepito il marchio dall'utente finale? Dunque, il pomodoro IGP lo dobbiamo considerare come uno dei prodotti che il consumatore finale ha gradito più di tanti altri rispetto a tanti altri IGP che magari hanno avuto meno successo. Il nostro, che è stata proprio una scoperta del consumatore, perché è stato il consumatore ad aver scoperto il pomodoro IGP
o comunque a riconoscere le caratteristiche del Quindi pomodoro. un percorso inverso è E stato poi alla noi fine. l'abbiamo fatto diventare IGP, abbiamo capito che era un prodotto che aveva tutte le potenzialità per essere ottenere IGP. questo Lei raccontava riconoscimento. tutto comincia nel 97, poi si arriva al 2002 Sì, addirittura, inizia quindi nel una storia 97 con importante. una riunione di produttori, e allora consideriamo le riunioni con i produttori erano affollatissime, perché i produttori da subito hanno capito l'importanza che poteva avere il Certo, riconoscimento certo. per il pomodoro, che era nella fase in cui stava crescendo, in cui si cominciava a conoscere, già i consumatori conoscevano il pomodoro di Pachino. Poi l'abbiamo fatto diventare IGP, e l'abbiamo fatto diventare IGP soprattutto per poter mantenere la reputazione di questo prodotto, che tra le altre cose è stato uno dei prodotti più inflazionati, perché tanti continuano a chiamare pomodoro Pachino. Certo. Quello anche che se- pomodoro di Pachino non è in anche realtà. il pomodoro di Pachino non è, anche quello che nell'immaginario collettivo Certo. è pomodoro Pachino, in effetti Certo. può non essere pomodoro. Ecco perché è importante il marchio IGP, Il ecco pomodoro- perché dobbiamo imparare a leggere le etichette quando Il pomodoro acquistiamo i prodotti. il riconoscimento, e quindi in questo caso la denominazione serve proprio per mantenere Certo. questa reputazione, perché nel momento in cui questa reputazione e questa denominazione perde il controllo, Certo, certo. diventa, c'è un fenomeno che si chiama genericità della denominazione. Questa genericità può portare Certo. addirittura a perdere il riconoscimento, quindi noi lo dobbiamo difendere, lo dobbiamo salvaguardare con gli strumenti che abbiamo a disposizione, ma soprattutto con il consorzio. Certo. Il consorzio nasce come consorzio di tutela del pomodoro di Pachino, e così per tutti i prodotti a marchio, ma per il pomodoro di Pachino in modo particolare, per le cose che abbiamo sentito anche stamattina che diceva sia il Certo. presidente che il direttore, sono dei prodotti che subiscono continuamente queste ripercussioni dall'esterno di genericità, per cui noi lo dobbiamo difendere e mantenerlo nelle sue caratteristiche relativo al luogo di produzione, che è un luogo Sono quelle del ben disciplinare alla che fine, è stato quindi delimitato bisogna con il assolutamente disciplinare, rispettare il disciplinare. e quindi e anche quei produttori che sono iscritti, diciamo, che hanno l'idoneità per produrre quel prodotto, perché aderiscono Certo. all'organismo di controllo e indirettamente anche al consorzio, che rappresentano la tutela e la delimitazione di quella Certo. che è la possibilità di utilizzare il marchio. Certo, questo capite che è molto importante, no? Perché poi alla fine quello che ci diceva giustamente il dottore fa la differenza tra un prodotto e un altro, ci fa capire il peso specifico che ha il marchio. Ma prima, parlando col dottore Barone, abbiamo fatto un excursus storico fra i vari strumenti, ci sono le serre, e proprio sulle serre, no? Perché le serre sono cambiate storicamente, sono partite in un modo, c'era il Certo, legno, oggi certo. invece le vediamo in questo modo. Questa è l'evoluzione che racconta anche l'evoluzione del prodotto, del pomodoro. Ma questa è la storia che noi abbiamo raccontato e abbiamo scritto nel momento in cui abbiamo chiesto il riconoscimento dell'IGP pomodoro di Pachino. C'è un pomodoro, una storia che nasce almeno 25 anni prima rispetto a quando noi iniziamo il percorso per ottenere il Certo. marchio, quando ancora non solo non esistevano questo tipo di serre, ma forse non esistevano nemmeno le serre, perché il pomodoro all'inizio veniva coltivato proteggendolo con dei fillocrati di fico d'India. Ecco. Proprio le piantine venivano protette singolarmente, poi si arriva a strutture un pochettino, nascono le prime serre in legno e siamo negli anni 60, ma erano delle vere e proprie capanne, sono delle strutture che avevano niente rispetto a quello che noi abbiamo ora, e questo subisce un'evoluzione, passiamo dalle serre in cemento legno, poi arriviamo verso gli anni 80 alle serre metalliche che vediamo ora. Però tutte queste serre dall'inizio a ora mantengono una caratteristica, rientrano in quella definizione che viene chiamata serra fredda mediterranea. L'ho imparata questa cosa. Ecco, spieghiamo ai nostri questa cosa molto serra carina. fredda mediterranea è proprio questo tipo di serra, qui la stiamo vedendo, dove effettivamente tutto quello che avviene all'interno della serra non è indotto artificialmente utilizzando strumenti di apparecchiature pompe di calore, pompe di riscaldamento, certo. eccetera, eccetera, ma solo per effetto di un fenomeno che si chiama effetto serra. L'effetto serra è quello che si verifica all'interno di queste strutture per effetto del materiale di copertura, della plastica che mettiamo sopra. Questo fa sì che non solo noi abbiamo un'agricoltura che può ottenere anche un risparmio nei costi, perché non vengono impiegate energie fossili, non impieghiamo riscaldamento, non impieghiamo sistemi di illuminazione, ma tutto avviene per effetto naturalmente di due fenomeni fondamentalmente, la luce e il calore.
la luce, che sappiamo a Pachino raggiunge i livelli di intensità più elevati d'Europa, e il calore che in questa punta della Sicilia orientale i livelli di temperatura, soprattutto le basse temperature, difficilmente scendono sotto i 4-5 gradi centigradi. Quindi il livello che abbiamo non ci costringe a intervenire con un riscaldamento, e quindi il tutto avviene per effetto della luce. Che bello, condizioni pedoclimatiche perfette, ecco perché poi parliamo di un prodotto di eccellenza veramente straordinaria. Dottore, grazie per questo racconto. Vedete, a me piace tanto raccontarvi anche la storia, come si è arrivato al punto nel quale ci troviamo oggi, e questo racconto però continua tra un po', perché voi sapete che nelle puntate di Isola Verde vogliamo raccontarvi prodotti a 360 gradi nella loro pienezza e nella loro interezza. Allora restate con me, perché le sorprese non sono qui. Un pezzo di storia importante dell'imprenditoria siciliana e dell'imprenditoria di questo territorio è la storia di Campisi, una famiglia che veramente ha dato tantissimo a questa terra, e oggi siamo all'interno del punto vendita con la responsabile di questo punto vendita, che è Cettina Lorefice. Cettina, benvenuta a Isola Verde. Benvenuti a voi. Intanto sempre complimenti, perché entrare qui è come entrare un po' in un negozio di giocattoli per un bambino. Oggi abbiamo parlato e stiamo raccontando questa storia bellissima del pomodoro IGP di Pachino, che da voi viene poi ovviamente trasformato in tanti modi diversi, e uno su questi sono le vostre fantastiche salse. Qual è questo percorso? Esatto, allora intanto giustamente questa è una terra di mare. Quindi bisogna trovare questo matrimonio, questa unione. Questo matrimonio bellissimo, grazie anche alla collaborazione del consorzio, che ci ha dato la possibilità di trasformare questi prodotti fantastici. Pomodoro l'oro rosso di Pachino chiamato. Noi abbiamo iniziato con la classica bottiglietta della salsa. Perfetto. Quanto tempo fa orientativamente? Ma stiamo parlando ormai di anni, 20-30 anni fa, sì. E da allora si è aperto un mondo. non ci siamo fermati, perché comunque abbiamo cercato di aprirci al nuovo, ma sempre con uno sguardo al passato, perché è la classica bottiglietta che facevano le nostre nonne, ovviamente sempre rispettando la qualità e l'artigianalità del prodotto. E poi ci sono tanti altri prodotti, tanti altri prodotti che formano insomma questa famiglia bellissima della salsa. Il grande successo non è proclamato soltanto in Sicilia, soltanto in Italia, ma anche all'estero. Questi prodotti diventano ambasciatori di Sicilia e sicilianità in giro per il mondo. Esatto, perché a parte il nostro punto vendita, che è veramente la nostra pietra miliare, perché qui abbiamo tantissimi turisti che tutti gli anni ci vengono a trovare, il passaparola ci aiuta tantissimo, ma anche il nostro e-commerce, che veramente è iniziato prima con questo boom in Italia e poi giustamente anche all'estero, in Europa e nei vari stati che insomma ormai ci conoscono. Che meraviglia. Cettina, grazie davvero della disponibilità, grazie per averci accolto con questo affetto. Ma noi ancora non abbiamo terminato, perché tra poco, visto che oggi stiamo celebrando il pomodoro IGP di Pachino, vedremo delle trasformazioni meravigliose ad opera degli studenti, delle studentesse e dei docenti dell'Istituto Alberghiero e Agrario Calleri di Pachino, e lì sarà veramente un trionfo di colori, di gusto e di sapori. Restate con noi, perché il racconto continua. Se è vero che tutti i salmi finiscono in gloria, è verissimo che il pomodorino finisce a tavola. In questo caso devo dirvi che il profumo purtroppo non riesco a trasferirvelo, ma già qui è tutto fantastico. Fatemi ringraziare immediatamente la preside, gli studenti, le studentesse e i docenti e le docenti dell'Istituto Alberghiero e Agrario Calleri di Pachino, perché ci hanno fatto trovare qui qualcosa di veramente meraviglioso. Io do il benvenuto a Isola Verde al professor Alessandro Guastella. Grazie, buongiorno a tutti. Alessandro, buongiorno, benvenuto. Al professore Luciano Sigona.
Luciano, buongiorno e benvenuto, docente in cucina, docente di vendita e di sala. Qua abbiamo veramente la consacrazione, professore, del pomodorino. Intanto abbiamo una varietà incredibile, c'è di tutto, avete preparato di tutto, raccontami un po' quello che c'è su questo tavolo. Abbiamo onorato ciò che è il nostro pomodoro IGP. Iniziamo con la focaccia di pomodicana, con prezzemolo, pomodorino e calia di tonno. Ecco, ci devi spiegare cos'è la calia di tonno. La calia di tonno uno è una dei 33 parte, tagli del uno tonno. dei 33 tagli del tonno e una parte dello stomaco del tonno che viene poi prima messa sotto sale e poi sott'olio, cotta, e noi ha un gusto che è eccezionale, si abbina benissimo con il nostro pomodorino. La pasta maritata. Poi abbiamo la famosa pasta maritata, che è un piatto tipico siciliano. Maritata perché? Perché è lo sposalizio tra il pomodoro e la ricotta. Poi abbiamo un'insalata di farro con tutte le tipologie di pomodoro IGP. Certo. Un risotto con crema di pomodoro, scorzetta di limone di Siracusa, pomodoro a crudo per dare la croccantezza e un po' di pane aromatizzato con pomodoro e erbette aromatiche. Tanto per gradire, Un turbante capite? di orata con un letto di emulsione di datterino giallo che non è ancora IGP, ma speriamo a breve diventi IGP anche quello. Una mousse di ricotta all'interno e dei quadrati di pomodorino condito con basilico e aglio. Qua ci sono 3 pomodori. Qua abbiamo i 3 pomodori IGP, tondo liscio, ciliegino, datterino, e abbiamo unito anche il datterino giallo, ed è una pasta col pistacchio di Bronte ovviamente. Poi abbiamo la confettura di ciliegino. Abbiamo preparato delle bruschette aromatizzate al basilico, perché il basilico sappiamo che si sposa bene, e poi abbiamo un'insalata di fave e le classiche pizze con salsa di pomodoro IGP omaggiataci da Campisi e il pomodorino sempre sopra l'altra pizza. Alessandro, abbiamo soltanto l'imbarazzo della scelta. Io tra un attimo però ti metto al lavoro, tra un istante, perché col professore Sicona volevo invece un po' parlare di quello che voi fate a scuola. Quali sono i progetti che avete in serbo per i vostri allievi? Noi abbiamo diversi progetti in cantiere, ma in primis è valorizzare i prodotti del territorio e il pomodoro di Pachino, soprattutto questo, valorizzare i prodotti a marchio di qualità e soprattutto andare a creare dei professionisti del territorio e che abbiano una conoscenza dei prodotti che hanno, perché non è giusto andare fuori ogni volta a lavorare, ragazzi, e cercare fortuna. Anche qui abbiamo loro tra le mani. Abbiamo delle eccellenze professionali, ma anche di prodotti, di materia prima. Sta a noi come scuola creare professionisti del settore insieme alle aziende del territorio, e quindi cerchiamo in tutti i modi di agevolare il ragazzo da una parte dal punto di vista professionale e dall'altra parte i prodotti, appunto il pomodoro di Pachino, che è un'eccellenza e anche simbolo di un territorio. Certo, identità e racconto della nostra terra e anche della nostra storia. Alessandro, adesso ti vogliamo vedere all'opera, perché c'è qualcosa da comporre, no? Che cosa hai in serbo per un onore al pomodoro? L'ho chiamato onore al pomodoro assieme ai ragazzi perché è tutto pomodoro, cucinato in diversi modi. Iniziamo con una crema di ciliegino che è stata passata e ripassata in modo da rendere la texture vellutata. È lucidissima, profumatissima, è veramente bella. Del datterino fatto confit, quindi cotto in olio a bassa temperatura per un bel po' di tempo, aggiungendo basilico, aglio intero come vedete e dell'olio extravergine d'oliva. Poi aggiungiamo un crostino di pane, mettendo sempre il capuliato del pomodoro IGP Pachino, crostino di pane aromatizzato al basilico, lo mettiamo qua al centro, aggiungiamo un po' di confettura di ciliegino sul pane, così abbiamo il dolce e il salato in bocca, proprio un goccino. Eccolo. Poi mettiamo la nostra emulsione di datterino giallo, che ripeto spero diventi anche questo presto IGP, perché è un altro ottimo prodotto. Mettiamo il nostro camone, questo l'ho lasciato in purezza, in natura. Anche qua parliamo di un pomodoro IGP. Sempre pomodoro IGP. Camone o tondo liscio, che dir si voglia. Che ha la caratteristica di essere particolarmente più acido rispetto agli altri. Sì. Infine, fogliolina di basilico che non deve mancare mai.
il piatto diciamo che è pronto. sì, però Alessandro manca una cosa però, abbiamo fatto l'assaggio, arriva subito, ecco qua, è un prego. lavoro duro, qualcuno purtroppo lo deve fare, quindi Prego. tocca a me. Io ovviamente vi dico che il racconto di Isola Verde non si ferma mai, continua attraverso questi prodotti fenomenali che raccontano la nostra terra, che raccontano la nostra storia, che raccontano le nostre tradizioni, anche perché no, la storia di tantissime famiglie siciliane che hanno scelto di restare qui e che grazie anche a delle politiche intelligenti hanno l'opportunità di trovare prodotti fantastici che poi guardate cosa diventano quando sono trasformati, che sono prodotti della nostra terra. Oggi vi abbiamo raccontato il pomodoro IGP di Pachino e abbiamo fatto una passeggiata meravigliosa che non poteva concludersi meglio che con questo assaggio. Alla prossima puntata di Isola Verde su Antenna Sicilia e Telecolor. Noi vi aspettiamo e viva la Sicilia e viva il pomodoro IGP di Pachino.